Ciao Monza! Saluto al pubblico di Bruce Springsteen. L'urlo e la carica degli oltre 70.000 spettatori arrivati da tutto il mondo a farne da eco e la serata si accende. Dopo oltre un anno di attesa, il concerto del boss a Monza, ultima tappa del tour europeo di quest'anno, è finalmente andato in scena, lasciando il segno ancora una volta con uno spettacolo dalle forti emozioni. Un'esibizione che a causa dei nubifragi di questi giorni è rimasta in bilico fino a ieri mattina. Poi la decisione di autorità e organizzatori si fa, e all'apertura dei cancelli del parco di Monza si fa largo l'entusiasmo trascinante di un pubblico dalle età, storie e provenienze differenti, uniti per vivere una notte di felicità al ritmo delle canzoni di Springsteen. Adesso se lo fa fuori Italia, andiamo anche fuori Italia, ormai sono gli ultimi. Poi è il numero uno nel mondo, non ce n'è di storia col boss. 19 volte, mai a Monza, non vediamo l'ora, speriamo che sia uno spettacolo indimenticabile. I'm from Croatia. It's a very important night. It's our first time in Italy and we came here only for this concert. New York. We're from New York. Buffalo, New York. Fantasy <Tennessee groups. laughs> Bella location. Siamo carichi. Beh, niente da dire, speriamo che vada tutto bene e niente, che insomma... Che ci si diverte, esatto. Il concetto della vita, dai, eh? 3 ore di spettacolo, un viaggio tra brani che hanno segnato intere generazioni, suonati con la fedelissima E Street Band. Springsteen canta e suona con il massimo dell'energia, fa divertire, ma soprattutto si diverte, mantenendo costante il contatto con il suo pubblico. Quello italiano, con cui l'artista del New Jersey condivide un amore viscerale, il qualcosa in più degli amici che si riconoscono sempre, anche a distanza di tempo. Le canzoni scorrono una dietro l'altra, secondo una scaletta rimasta imprevedibile fino alla fine, dall'anima soul dell'ultimo disco alle pietre miliari del rock. L'emozione dei fan resta alta, che sia la prima o solo l'ultima di tante volte a un concerto del boss. Springsteen saluta così l'Europa per tornare negli Stati Uniti, con un ultimo ballo a Monza, mentre il sole tramonta e arriva la sera.